Aaaaaah! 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 Carlos, perchè vuoi uccidere Toriton? Mi ha salvato la vita, non puoi ucciderlo! Sei un essere crudere se lo fai! Non è vero! E' Toriton l'essere crudere del mio nemico! Sei un servo di Poseidone! Sì, Poseidone mi ha ridato la vita Uccide la Toriton con le mie stesse mani Devo ripagare sua maestà Poseidone Del dono che mi ha fatto Perciò morare Ripagare Poseidone Sì, Mestà Ho dato ordine al gigante greco Taros Di attenderlo al varco nello stretto di Magellano Lì sono certo che Toriton si avvicinerà a lui Senza alcun sospetto credendo l'amico dei pinguini Così avrò una sgradevolissima sorpresa Usare i pinguini come esca è un'idea meravigliosa, Nea Grazie, Mestà Quando Taros viveva nell'antica Grecia Usava sconfiggere i suoi nemici Emettendo un gran calore dal corpo Se la tua vera forza è il calore Allora sarà capace di vincere anche il magico pugnale di Oriarco Certo, Sire Sono sicuro che la fine di Toriton ormai è segnata Taros, il gigante di pietra A cui è stata restituita la vita Non vorrà certo perderla di nuovo Eseguirà quello che gli è stato ordinato, Maestà Per la gloria del regno di Poseidone Hai ragione, Nea Toriton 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 non è venuto qui con cattive intenzioni E tu combatti solo le persone morbace, non è vero? Maestà Poseidone mi ha restituito la vita E io ho il dovere di rispettare il mio debito E accontentare i suoi desideri Hai capito, Pinguino, via dalla mia strada E io ho il dovere di rispettare i suoi desideri E io ho il dovere di rispettare i suoi desideri Toriton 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 C'è uno stupido, Paros Uno stupido Toriton Oh, oh, oh Oh, oh, oh Ma che sta succedendo? Il pugnale di Orielco non funziona Oh, no, non è possibile La sua luce si sta spegnendo Dove sarà Toriton? Perché sta via così a lungo? Ecco, forse è lui Davvero? Dove? Oh, no, un mostro di Poseidoni Oh, no, un mostro di Poseidoni L'acqua del mare si scalda sempre più Se continua così non esistrò Guardate, Taros sta diventando di fuoco Deve essere un demonio Il nostro protettore era un demonio Ti amare sorpresa Taros non era buono Toriton Dobbiamo darcene da qui e presto Altrimenti verremo bruciati tutti Vicenti, Toriton Non nasconderti affrontami Ce ne hai il coraggio Allora, trovi con piedi avanti Ti aspetto Vicenti, non illuderti Non potrai Siamo in grado pericolo Taros crede che Toriton si stia nascondendo fra noi Se riuscissimo a togliere il tappo che è inserito nella caviglia di Taros Lo fermeremmo e allora potremmo salvarci Un tappo, hai detto? Sì, senza quello tutta la sua forza fluirebbe via Un tappo della caviglia Il pugnale ha cominciato a splendere di nuovo Non mi resta che affrontare Taros Toriton, sta arrivando, devo avvertirlo Toriton, Toriton C'è una sola possibilità Devi togliere il tappo dalla caviglia di Taros Che caviglia? E quale tappo? Toriton No! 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 Il mio piccolo amico pingüino è morto. Il mio piccolo è morto. Il mio piccolo è morto. Devi ancora fare i conti con me, ragazzo. Ricordalo. Pippi, Luca! Cosa vi è successo? Siete tutti salvi. Pippi e Finn sono stati spinti di nuovo nel Pacifico. Cosa hai detto? Un mostro di Poseidone li ha ricacciati nel Pacifico. Ma è terribile. Andiamo, Luca. Dobbiamo tornare indietro. Di solito. Egli. Non ci sono stati spinti di nuovo nel Pacifico. È un migliore. Un migliore. Egli. Egli. Ma è. Ciò.